Una sigaretta? No, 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 non fumo, grazie. Fai bene. Il fumo uccide. Io sono già morto. Più morto di così sarei morto. Sono morto il 2 febbraio di ormai 50 anni fa, a San Pietroburgo. Però dai, sono contento. In vita ho fatto qualcosa di memorabile. Ah sì? E che cosa avresti fatto? Mai sentito parlare della tavola periodica? Ma per piacere, tu mi stai dicendo che saresti il fantasma di Mendeleev? Piacere? Dmitri Ivanovich Mendeleev. No. No, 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 impossibile, impossibile. Ma lo vedete anche voi? Ma questo è matto! Vabbè, facciamo che ti credo. Cosa vuoi da me? Durante la mia vita ho dedicato anima e corpo alla catalogazione degli elementi. Decisi di lasciare spazi vuoti così che gli scienziati dopo di me potessero finire il lavoro. Ora che sono solo anima, aiuto coloro che hanno un sogno da perseguire, un'America da scoprire. Tu sei uno di loro, Giulio. Ma perché io? So che adesso ti senti disorientato e confuso, però permettimi di mostrarti il tuo destino. Seguimi. Ma dove stiamo andando esattamente? Siamo arrivati. Quello è il bar in cui abbozzai per la prima volta la tavola periodica. Ho cominciato a pensarci quando iniziai a tenere lezioni sulla chimica inorganica all'università dopo Moschereschi e quando, dopo aver dato un'occhiata a tutti i libri, non trovai nulla da consigliare agli studenti, scrissi Principi di chimica, in cui trattai 8 elementi. Ne rimanevano 55 ancora da analizzare e mi trovai di fronte a un problema. A quali elementi dovevo interessarmi dopo gli alcalini? C'era bisogno di un criterio più rigoroso. Serviva un testo aggiornato e utile per gli studenti. Fu così che iniziai a pensare a una soluzione. Era il 17 febbraio e mentre facevo colazione mi arrivò una lettera del segretario dell'Associazione delle Cooperative che mi informò sui particolari del viaggio. Sul retro della lettera scrissi la prima bozza di quel che sarà la tavola periodica. Negli anni arrivarono molti scienziati che, come te, potevano dare il loro contributo alla tavola. Moissan scoprì il fluoro. Sir Ramsay ne scoprì molti. Il nickel, il krypton, il neon, lo xenon. Marie Curie con il suo polonio e il radio. Rutherford che scoprì il radon. Poi morì e passai gli anni a cercare qualcuno che potesse completare la mia opera. Ma più di tutti ci fu Seaborg, che ne scoprì addirittura 10. Poi arriviamo a te. Io? Sì, tu. Adesso ti spiego. Tu, Yuri Kalakovich Oganessia, nato il 14 aprile del 1983, sei destinato a grandi cose. Tutto partirà dalla telefonata di Flerov. E perché Flerov dovrebbe chiamare me? E ho incontrato anche lui e i vostri destini sono intrecciati. Insieme scoprirete ben 7 elementi. Scoprirete. Sì, negli anni 70 scoprirai una tecnica per sintetizzare nuovi elementi, la fusione fredda. È un processo che avviene a temperature e pressioni bassissime. Questo conferirà grande prestigio a te, a Flero, a tutto il laboratorio di Dubna. Figurati, scopriranno l'elemento a cui verrà dato il tuo nome.
come posso mai io fare una cosa del genere? È impossibile. La linea che separa ciò che puoi e ciò che non puoi fare è delineata soltanto dalla tua volontà. Quindi ora il punto è: cosa vuoi fare tu? Ma come? E se poi le cose che scoprirò verranno usate negativamente? Ti faccio un esempio. I coltelli vengono utilizzati sia per uccidere che per mangiare. Ora, se non ci fosse stato qualcuno che li avesse inventati, sì, molte morti addebitate ai coltelli sarebbero state risparmiate, però avremo una grande difficoltà a mangiare determinati alimenti. Questo per dire che il modo in cui vengono utilizzate le nostre invenzioni non è di nostra responsabilità. Per quanto pure possano essere le nostre intenzioni, ci sarà sempre qualcuno che utilizzerà il frutto del nostro lavoro impropriamente. E se volessimo considerare ciò, per ogni invenzione non ci sarebbe più progresso. Quindi tu, ora hai 18 anni, io sono qui solo per darti una spinta motivazionale, però devi essere tu a trovare la tua strada e a far sì che le tue potenzialità si concretizzino. Dimitri, ma da qui non ci siamo già passati una volta? Certo, questo è un sogno. Come lo so? Non sono mica reale, sono un frutto della tua mente. Io non lo so. Ma adesso cosa mi aspetta? Questo devi saperlo tu. Devi essere tu a capire cosa dovrai fare. Che educazione hai avuto? Chi sono gli scienziati che ti hanno ispirato? Quando avevo 23 anni, nel 1956, mi laureai al MEPI, Moscow Engineering Physics Institute. Dopo la laurea avevo la sensazione di dover imparare di più. I nostri insegnanti erano eccellenti scienziati, non volevo andare altrove per lavorare. Perché da giovane andasti a Dubna? Dopo la laurea, mi era stato offerto un lavoro all'Istituto di Energia Nucleare a Mosca. In questo istituto fui mandato dal professor George Flerov. Parlammo del più e del meno, sport, teatro, pittura, hobby, ma mai di fisica. Disse di volermi invitare a lavorare nel suo gruppo. Un anno dopo, questo gruppo si trasferì a Dubna, dove un nuovo laboratorio di reazioni nucleari, ora intitolato a Flerov, era stato creato e un acceleratore di particelle era in costruzione.
La ricerca di elementi superpesanti è stata un'area inesplorata. Cosa pensavi quando suggeristi di iniziarla? A metà anni 60, nel mio ambiente, si discuteva ardentemente sulla nuova teoria dei nuclei e sul ruolo della struttura della materia, del nucleo, nel processo di fissione nucleare. L'ipotesi dell'esistenza dell'isola di stabilità di elementi superpesanti è determinata dalla fissilità dei nuclei superpesanti. Ero stato impegnato con la fissione per parecchi anni e realizzai che la risposta all'eterna disputa teorica poteva essere ottenuta solo tramite esperimenti. Come hai convinto lo staff del laboratorio a seguirti? Non ho provato a convincere nessuno. Per me, avviare esperimenti sulla sintesi di elementi superpesanti divenne entusiasmante, talmente tanto che ne parlavo tutto il tempo. Man mano, il mio ambiente anche iniziò a parlarne sempre più, e quando disegnai un separatore diverso da quelli precedenti e iniziai ad impostare i fasci bionici sui 100 MeV, l'intero gruppo fu coinvolto nel lavoro. Eri consapevole dei rischi che correvi con un margine di errore così basso? Certo, prima di noi, molti esperimenti erano stati effettuati per la ricerca di elementi superpesanti in natura e nei raggi cosmici. Flerov dedicò a ciò addirittura 10 anni della sua vita. Così come nelle reazioni nucleari, inclusi potenti flussi di neutroni da reattori nucleari, esplosioni nucleari sotterranee, di cui si interessò Seaborg, fasce ad alta intensità di particelle cariche da potenti acceleratori, eccetera, che portarono a nulla di fatto, anche a Dubna, ma io non condividevo il pessimismo generale per i risultati negativi. Mi sembrava infondato. Hai amici stretti con cui condividere ciò che fai? Quando conduci estenuanti esperimenti giorno e notte per molti giorni o addirittura per mesi con nulla di ottenuto, mi sembra in qualche modo strano condividere con qualcuno una speranza infondata. Come potrebbero aiutarmi gli amici stretti? Dandomi consigli su come uscire da questo pantano? Non mi diranno mai ciò, perché sanno che non me ne tirerei fuori comunque. Cosa ti ha spinto ad usare la fusione calda? Tutti gli esperimenti che non avevano dato risultati. Ma se guardassimo indietro ora, possiamo dire che il nostro percorso, considerando anche i tentativi precedenti, era il più difficile. Il punto è che tutti i tentativi precedenti non potevano rispondere alla domanda: esistono gli elementi superpesanti? I miei predecessori avevano lavorato attentamente e accuratamente, ma sfortunatamente, a parte rare eccezioni, con scarsi risultati. Sai come la grande porta aperta degli elementi superpesanti nel mondo degli elementi possa portare all'attesa perdita della periodicità? Non lo so, ma so che sarà un nuovo mondo. Solo un piccolo accenno di ciò sarebbe incredibilmente interessante. Speri che nuove strade verranno intraprese per creare elementi più pesanti con la nuova fisica, così come speravi di creare l'elemento 118? Sicuramente cercheremo di sintetizzare elementi più pesanti. I primi sono il 119 e il 120. Il nuovo mondo è dietro l'angolo. Seguendo la teoria, probabilmente il nuovo mondo sarà manifesto a partire dal 121esimo elemento, dove una nuova serie di superattini potrebbe sorgere. O forse no. Ma tutto sarà diverso.